Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo post GP, l'ultimo della stagione. Lo so, siamo tutti molto tristi, ma va così. Alle ore 18, quando uscirà questo video, io sarò a Sky a fare Race Anatomy, quindi vi sparate prima uno, poi l'altro. E soprattutto vi starete chiedendo perché ho messo questo titolo abbastanza forte. Sigla e poi parliamo di Lorenzo, gara e tutto quello che è successo questo weekend. Prima di iniziare, se non siete ancora iscritti al canale e vi stanno piacendo i video, vi ricordo di cliccare qui sotto. Detto questo, partiamo. E perché questo titolo? Per il semplice fatto che non ce la faccio più, che ogni volta che succede qualcosa di ritiri si passa da biscotto schifoso, uomo di M, a oddio, migliore di sempre, ti ho sempre amato, martiglio, mantequilla. Poi ovviamente ci sono quelli che lo apprezzano, l'hanno sempre apprezzato e tutto, però lo sapete meglio di me perché vedete anche voi i social e tutto il resto. È così, non ci si scappa. Comunque, dato che mi avete martellato sul discorso cosa ne pensi del ritiro di Lorenzo, così io manterrò sempre la mia linea, cioè che è uno dei pochissimi, anzi forse l'unico pilota in MotoGP che non ho mai apprezzato, e ricordo non come pilota ma come persona in generale, e soprattutto come si pone. E voi subito a dire non lo conosci personalmente, non puoi dirlo. È vero, ma ognuno dà una sua immagine all'esterno e le persone si fanno un'idea per quello che possono. Diciamo che ho sempre apprezzato l'umiltà di certi campioni, cosa che lui non ha mai assolutamente avuto, cosa che gli è ritornata indietro in certe situazioni. Quindi ognuno ha le sue idee. Allo stesso modo, una gara mi dite sei stipendiato dalla VR46, l'altra come fai a tifare una merda come Marquez? Come vedete, a me non me ne frega niente di quello che potete pensare, di chi tifo, di chi non tifo. Io cerco di essere il più delle volte obiettivo. Ho le mie idee, come l'avete voi, quindi vi posso anche dire che Marquez lo apprezzo molto di più, perché è vero, è uno stronzo. Mettendosi contro Valentino si è messo in una posizione scomodissima, però i campioni sono così. L'ho detto nei video scorsi, l'ho detto adesso. Invece, tornando sul ritiro duro e puro di Lorenzo, io penso che ogni pilota sappia quando è il suo momento di ritirarsi. Anche perché molte persone non lo sanno, perché non hanno mai avuto la fortuna di scendere in pista e di fare qualche gara. Come ogni pilota, dalla categoria amatori alla MotoGP, convive con questa emozione che è la paura. La paura nella vita di un pilota è una costante, ma certe volte è lì in un angolo, non la senti perché va tutto bene, vai forte, sei osannato, quindi non ci pensi proprio, però è lì in un angolo, tu la senti, ma cerchi ogni volta di trasformarla in un qualcosa di positivo. Adrenalina, forza per la gara. Quando quel piccolo sentimento inizia a crescere e inizia a sovrastare tutti gli altri, e ogni volta che vai sulla moto è coprente su tutto il resto, quello è il momento dove bisogna mollare. E certe volte questa sensazione, dopo delle cadute, dopo delle botte, è maggiore appunto rispetto al resto, ma dopo di nuovo qualche risultato positivo ritorna nel suo angolino. Quando invece ti accorgi che gara dopo gara è sempre lì, costante, è veramente il momento di smettere. Quindi mi dispiace per il Jorge pilota, per il suo ritiro, perché la sua guida è un qualcosa di fantastico. L'andare forte come faceva lui, con quella pulizia, è bellissimo. Al contrario, non mi dispiace per il Jorge persona, perché non lo apprezzavo prima e non lo apprezzo neppure adesso, proprio detto sinceramente. Ma adesso andiamo a vedere un po' cosa è successo in gara. In gara, come avete visto, non è che sia successo sta gran cosa, ormai è sempre la solita solfa. Marquez che sbaglia qualcosina all'inizio, prende martello, passa tutti e vince. Quartararo prova a stare lì ma non ce la fa,
E ripeto, è da pensare molto questa cosa qui. Il caro Marquez, come abbiamo detto anche prima, è l'unico che riesce a far andare questa moto. Dopo la telenovela, oltretutto, Zarco Crutchlow, sembra che si infili come nella più classica delle telenovele il terzo incomodo, che è Alex Marquez, per prendere il posto di Lorenzo in sella alla Honda. Secondo me è proprio una schifezza, e anche se il caro Mark dice che non sta spingendo in questo verso, non è proprio vero, anzi indirettamente sta dando dei segnali a Honda di prendere il caro fratellino, un po' come quando chiedete alla vostra ragazza arrabbiata cos'è che ha e lei ti risponde niente, ma dentro quel niente voi capite tutto. E quindi il caro Crutchlow e il caro Zarco si troveranno con una bella cippa di niente in mano. Quartararo è come al solito andato molto bene, le due Yamaha ufficiali molto male, e la cosa impressionante è che Quartararo, nel bene o nel male, gara sì gara no, sta ridicolizzando quelli del team ufficiale. Quindi sarà molto curioso vedere l'anno prossimo, quando avrà tutte le ultime specifiche sempre anche lui, cosa succederà. E tornando un attimo su Zarco, non so se avete visto il botto clamoroso che è successo in gara con Lecuona, che ha perso l'anteriore esattamente nello stesso punto di Zarco, e purtroppo Zarco era caduto precedentemente poco tempo prima, e guardando ancora dove non era la moto non era attento e gli ha tirato una falciata alla moto allucinante, e per fortuna sembra che abbia solo una distorsione della caviglia, quindi tutto sotto controllo. Jack Miller ha fatto una grandissima gara, pensavo che Dovizioso riuscisse a raggiungerlo e a passarlo, e invece a sto giro si è dimostrato il Jack Miller che conosciamo. Invece non so veramente che dire del povero Danilo Petrucci, che ha fatto perdere praticamente il titolo dei team alla Ducati. Naviga non in acque buone, probabilmente. Non capisco come un pilota riesca a fare 3 podi di seguito con una vittoria al Mugello e poi sparire così completamente, con un sacco di errori e prestazioni altamente sotto quello che gli viene richiesto. Speriamo che nel tempo che gli è rimasto nel team ufficiale riesca un po' a mostrare quello che vale. Quindi guardando al 2020 come mercato non ci saranno cose incredibili, a parte la pedina Lorenzo che, essendosi spostata, ha creato un po' di casino, ma giusto in zona Honda. Cosa succederà a Crutchlow e a Zarco se arriverà Marquez? Questa è una bellissima domanda. Zarco, come al solito, che è molto diplomatico, ha detto che piuttosto che andare in Avintia Ducati, che non è per lui una squadra all'altezza, ok, preferisce andare in Moto2. Invece Crutchlow secondo me è quello che sta meglio di tutti, perché comunque ha la moto ufficiale e non si ritrova ad andare in un team dove sa già che ci sarebbe il confronto diretto e le piglierebbe pesantemente ogni gara da Marquez. Invece, dal momento che tu sei in un team diverso però anche con la stessa moto, puoi sempre dire non sono nelle stesse condizioni, e ti salva un po' questa cosa qui. Invece Zarco, che è un po' più sbruffoncello, secondo me pensa di riuscire a essere molto più competitivo, e a lui piacerebbe molto questa sfida in Honda. E comunque ha dimostrato che potrebbe andare molto forte con qualche aggiornamento verso la sua guida e verso le sue caratteristiche, soprattutto contando che era un pilota che non sarebbe in moto da 2 mesi ed è subito andato forte con una moto relativamente molto complicata. Ultimo post GP della stagione finito, però ci sono anche quelli dei test e tutto, quindi non preoccupatevi. Notiziona importantissima: sarò al 99,9%, mi tocco un po' perché sapete bene che sponsor mica sponsor, finché non ci sono le firme e tutto non si può dar per certo, però sembra, e dico sembra, che saremo al Rally di Monza anche quest'anno. La cosa bella è che le VRC faranno un campionato a parte, un trofeo a parte, e saranno tutte R5, ci saranno 100 e passa macchine R5, quindi tutti ad armi pari, più o meno, perché ovviamente ci sono R5 più veloci, R5 meno veloci. Secondo me quest'anno sono su una bella macchina, non dico niente, la vedrete live, ma stiamo facendo dei colori pazzeschi, cioè una cosa pazzesca stiamo facendo. Correranno un sacco di piloti fortissimi, tra cui Lello Marcello, che ha corso anche nel team di famiglia in Trident e
so quanto va forte, penso sia il suo debutto sui rally, un sacco di altri ospiti, quindi non avete scuse, ci vediamo dal 6 all'8 dicembre all'Autodromo Nazionale di Monza per il Rally 2019. Dai video di EICMA avete visto il discorso Superbike, stiamo organizzando il tutto. Come al solito, se volete discorso sponsorizzazioni, avete un'aziendina, volete far parte del progetto, qui sotto trovate la mia mail commerciale dove chiedere info, qualsiasi tipo di informazione. Gas e ci vediamo al prossimo video.